Ehi, ascolta, se la tua bocca è piccina, perché non vieni da appena un po'? Dove il cibo è piccino? Sembra normale, ma è proprio piccino. Lo mangi in un po' con cino, non ti sporca le labbrine. È davvero piccino e c'entra, c'entra benino. Appena un po'. Abbiamo lasagnine, pizzine, tortine, ecco due, uovine frittine. Oh, cavolino, ci sono piccini, piccini. Appena un po'. Hai fame? Vieni da noi. Appena un po'. Mangia una stronzatina, testina di cazzino, che non sei altro. Scherzino.